Buongiorno, oggi parleremo del profilo agricolo. Parleremo di vivaismo, di agricoltura e di cura e manutenzione del paesaggio. L'operatore vivaistico si occupa di produrre e gestire la produzione di tutte le piante da semina. Si occupa di sviluppare le piante ornamentali, le piante frutticole, le piante ortive, ma anche i cereali. L'operatore vivaistico deve essere in grado di programmare, tutta la produzione per aziende agricole, per il commercio delle piante e quindi essere in grado di avere un occhio molto, puntato sulla qualità, la selezione dei semi. L'operatore vivaistico, cerca soprattutto a capire la qualità del terreno, cerca di capire quali sono le condizioni migliori per seminare, il prodotto prescelto, in modo tale di ottenere il risultato migliore a fini produttivi. Di solito per lavorare in quest'ambito si tende a cercare persone, che hanno fatto un percorso come perito agrario, che hanno una laurea in agronomia, in scienze, di produzione vegetale, però si può avvicinare a questo lavoro anche attraverso una formazione regionale sul profilo della produzione vegetale. Sono richieste buone competenze manuali, una buona concentrazione, una buona capacità di osservazione, si diventa un vivaista così dal primo giorno o appena uscito dalla scuola. La scuola è importante, la formazione è importante, tutto il percorso lavorativo ti permetterà di crescere e ottenere delle ottime competenze per poter sviluppare questo lavoro. In Emilia Romagna ci sono tanti vivai, almeno una cinquantina solo nella provincia di Bologna. C'è quindi una buona possibilità di trovare lavoro, che noi abbiamo dei vivai che lavorano tanto per la produzione agricola, quindi che fanno un lavoro di semina, di programmazione per tutte le aziende che vanno poi a sviluppare l'agricoltura biologica, per esempio. Abbiamo vivai che sono specializzati nello sviluppo di piante frutticole, quindi che sono più puntate a aziende agricole, agriturismi che vanno a produrre meli, ciliegie, pere, eccetera. Oppure abbiamo anche grandi vivaie che sono puntati alla vendita di piante ornamentali per i clienti privati. Quindi questo potrai immaginare che richiedono competenze diverse. Se io lavoro per la produzione agricola, non importa tanto avere un'ottima competenza di relazione con il cliente, mentre se lavoro in un vivaio che è puntato ai cittadini, ai clienti privati, sarà molto importante conoscere la materia del proprio lavoro e saper relazionarsi con il cliente, ascoltare la richiesta e rispondere nel modo migliore. Il lavoro del vivaismo in questa fase in cui il clima è al centro dei nostri pensieri, al centro del dibattito politico, è uno dei lavori secondo me più belli al mondo, in quanto sei proprio tu protagonista di una contribuzione, di una salvaguardia dell'ambiente. Attraverso il lavoro di semina, di produzione, di propagazione di piante, vai proprio a rigenerare l'ambiente e l'ecosistema in cui viviamo. In Emilia Romagna ci sono sempre più aziende biologiche. Le aziende biologiche di questo territorio sono abbastanza piccole e lavorano sulla stagionalità, quindi non hanno una monocultura, ma lavorano su tutti i prodotti che possiamo coltivare in stagione in modo tale di rispondere al meglio al cliente. La lavorazione della terra con il metodo dell'agricoltura biologica punta a rispettare l'ambiente in cui viviamo e di abbassare il più possibile l'impatto dell'uomo su il nostro ecosistema.
Parliamo quindi di agricoltura che prevede la rotazione culturale, che prevede la, scelta di semina e produzione di piante autoctone specifiche a un territorio che sono, di per sé più robuste rispetto ai parassiti e le malattie di questo territorio e sono, vietati tutti i pesticidi chimici, tutti i fertilizzanti sintetici e andiamo quindi a lavorare con dei letami, organici. L'operatore agricolo deve essere in grado di seminare, trapiantare, è in grado di montare anche impianti come delle serre, è in grado di, curare le piante durante la crescita, quindi riconoscere quando è il momento di diserbare il campo, riconoscere, quali e quanta innaffiature va dato alle piante e riconoscere la maturazione del prodotto, in modo tale di andare a raccogliere il prodotto quando è pronto per la commercializzazione. L'operatore agricolo usa attrezzi come vanghe, zappe e rastrelli. Le formazioni interne in questo caso saranno molto importanti per imparare a usare gli attrezzi nel modo più idoneo possibile. Il trattore, per esempio, è un attrezzo che ti permette di fare tante lavorazioni, ma che è estremamente pericoloso, quindi richiede una formazione specifica. L'operaio agricolo è principalmente dipendente da un'azienda, lavora dalla fine inverno fino all'autunno, in quanto a fine inverno si parla di preparazione del terreno, semine e trapianti, eccetera, per poi andare a lavorare sulla cura, la manutenzione e la raccolta dei prodotti. Avendo tanti prodotti diversi, i momenti di raccolto sono anche diversi, quindi ci permette di lavorare più a lungo durante l'anno. In Emilia-Romagna ci sono tante aziende agricole biologiche in cui potrai cercare lavoro. Per poter fare carriere è molto importante impegnarsi il più possibile in azienda, fare dei corsi di formazione e sentirsi impegnato come se fosse la tua azienda. Lavorando in agricoltura ho scoperto una vera passione. Per me è uno dei lavori più belli del mondo. Ho imparato le scienze botaniche, la geologia, la matematica, la fisica, l'astronomia, ma anche la meccanica per riparare il trattore quando in mezzo a un campo mi fermo. Non di meno le scienze umane, perché se un lavoratore si ritrova bene nel suo contesto, lavora in sintonia con le sue possibilità, le sue capacità, ha motivazione, interesse e passione, sicuramente otterrà dei risultati, migliori. L'operatore del verde deve essere in grado di predisporre e gestire delle aree verdi. Si tratta di giardinaggio di tipo orizzontale o di tipo verticale. Il giardinaggio orizzontale prevede il taglio dell'erba, la raccolta delle foglie, l'impiantistica, la creazione di aiuole, il controllo degli impianti di irrigazione. Il giardinaggio verticale si tratta di tosare le siepe, applicare delle potature. Il giardiniere sarà portato quindi a usare tanti attrezzi meccanici. Parliamo del decespugliatore, parliamo del soffione, parliamo del tosasiepe, ma anche della motosega. La formazione interna sarà quindi fondamentale per imparare l'uso di tutti questi attrezzi che hanno un livello di pericolo abbastanza elevato. Viene richiesta di solito nell'ambito del giardinaggio una persona che ha fatto un percorso come perito agrario, che è laureato in agronomia, ma può anche seguire una formazione regionale sul profilo dell'operatore del verde. Quello che è importante è avere una buona condizione fisica, riuscire a lavorare in ambiente esterno per più di 8 ore al giorno, soprattutto nelle stagioni più calde, e aver voglia di lavorare in squadra, aver voglia di imparare e avere consapevolezza che il lavoro si imparerà giorno dopo giorno, insieme al confronto con i colleghi e l'esperienza in campo. Il giardiniere comune
Lavorerà molto nelle stagioni primaverile e autunnali. In primavera si taglia l'erba tutti i giorni, in autunno si raccolgono le foglie tutti i giorni. Chi ha maggiore specializzazione e competenze rispetto ad attrezzi come la motosega oppure il patentino per poter lavorare in altezza sulle piattaforme o in tree climbing lavorerà maggiormente anche d'inverno ed estate in cui si fanno le potature. Questo significa che più specializzazione ottieni, più competenze sviluppi, più avrai possibilità di lavorare durante tutto l'anno. La fortuna dell'ambito dell'operatore del verde è che l'erba cresce sempre, quindi del lavoro ce n'è sempre. In Emilia-Romagna ci sono tante ditte di giardinaggio, piccole ditte a conduzione familiare, ditte grandi, ditte specializzate, quindi non sarà un problema se sei motivato e desideroso di trovare lavoro. Ci sono varie tipologie di aziende di giardinaggio, aziende piccole che lavorano principalmente con i clienti. Lì sarà molto importante ascoltare le sue richieste, capire qual è il suo bisogno e come poter rispondere al meglio. Ci sono aziende più grosse invece che lavorano principalmente per il pubblico, si occupano quindi di giardinaggio e di cura di manutenzione del verde pubblico, grandi parchi, ma anche cimiteri, anche parchi storici. Sarà quindi cura del direttore tecnico mantenere i rapporti con il cliente. Sarà importante per il giardiniere che va nel parco pubblico avere cura del lavoro che svolge, cura del cittadino che sicuramente verrà a vedere quello che sta facendo e cura a rappresentare al meglio la ditta per cui lavora. Sono quindi tutti cantieri che richiedono tante competenze che sono molto ricchi perché diversi e vari fra loro. Abbiamo affrontato oggi il profilo dell'operatore agricolo. Abbiamo parlato di vivaismo, di agricoltura, di cura e di manutenzione del paesaggio. Sono ovviamente tre settori che si intrecciano, sono complementari. Gli orari di lavoro sono ovviamente corrispettivi alla stagione, quindi in primavera, estate si comincia abbastanza presto, verso le 6:30, 7 del mattino e si finisce la giornata verso le 4 o le 5 del pomeriggio. In autunno gli orari vengono un po' più ridotti, in quanto le giornate sono più corte, si lavorerà quindi dalle 7, 7:30 alle 16 del pomeriggio. Anche le forme contrattuali possono essere diverse. Avremo il contratto stagionale che prevede un numero di giornate all'anno in funzione della produzione, quindi si potrà lavorare tante ore in un periodo specifico e avere dei momenti fermi e dove c'è meno produzione. I ruoli possono passare quindi dall'operatore comune all'operatore specializzato, all'operatore che va a programmare tutte le lavorazioni per l'azienda. La retribuzione per un operaio comune che lavora a tempo pieno sarà circa di 1.000 € al mese. Questa retribuzione in funzione del livello di qualifica di specializzazione aumenterà man mano nel tempo. Se vogliamo in un qualche modo riassumere il significato dei tre profili lavorativi, quello vivaistico, agricolo o come operatore del verde, possiamo immaginare che il vivaista vede la vita nascere, prende cura di una piantina che prende forma. L'agricoltore osserva e ascolta il suo terreno, lo lavora e lo cura. Il giardiniere, l'operatore del verde, cura l'ambiente in cui viviamo.